La voce non è altro che aria sonorizzata, nel senso che viene prodotta da delle strutture poste nella laringe, che sono le corde vocali. Le corde vocali sono due strutture poste sul piano orizzontale che si muovono in questa maniera, cioè si chiudono nel momento in cui parliamo, foniamo o cantiamo e si aprono nel momento in cui respiriamo. Dalle corde vocali che vengono investite dall'aria in arrivo dai polmoni, si genera una vibrazione, che la vibrazione è l'onda sonora della voce, che può essere uguale per diverse persone e diventare voce caratterizzandosi nel passaggio attraverso il vocal tract. Il vocal tract è tutta la struttura al di sopra delle corde vocali, che quindi va a identificare il timbro vocale. In particolar modo la voce si distingue nel canto lirico per i vari tipi di registri. Quindi abbiamo i registri di tipo maschile e i registri di tipo femminile. I maschili abbiamo, partendo dai registri più acuti, il tenore, poi scendendo il baritono e poi il basso, ma ci sono poi anche dei registri intermedi, tipo il basso baritono, eccetera. Per le donne invece abbiamo il registro più acuto, che è il soprano, poi abbiamo il mezzo soprano e infine il registro più grave, che è il contralto. La differenza fra questi registri è determinata dalla lunghezza delle corde vocali e dallo spessore delle corde vocali. In particolar modo, facciamo l'esempio dei registri maschili, abbiamo corde vocali molto lunghe che danno suoni molto gravi. Facciamo finta di avere la corda di una chitarra. Se io la lascio suonare a vuoto ho un registro grave, se invece vado ad accorciarla e mi avvicino sempre di più alla cassa armonica ottengo un registro più acuto. La stessa cosa vale anche per le donne, in particolar modo i soprano hanno delle corde vocali molto piccole, ma in particolare c'è una caratteristica che è loro hanno una cosa che si chiama triangolo posteriore, cioè se le corde vocali hanno questa lunghezza, in realtà loro adducono solo una parte, la parte anteriore, e la parte invece posteriore rimane libera. Questo per dare più agevolezza, okay? Più agilità nella voce nei registri acuti. Il vocal tract determina il timbro, nel senso che se io vado a cambiare una qualsiasi modalità di risonanza, il vocal tract contiene i risonatori, okay, quindi tutte le cavità paranasali, se io vado a cambiare un qualsiasi tipo di risonatore, ad esempio, non so, mi chiudo il naso e io ottengo una voce differente, perfetto. Nel canto lirico in particolare i cantanti lirici sono esperti nel variare la modalità di accesso ai risuonatori e lo fanno tramite ad esempio il movimento del palato molle per consentire all'aria di passare nelle zone dei seni paranasali e quindi dare alla voce una risonanza diversa. La tipologia di canto si differenzia a seconda delle zone dove viene fatta risonare la voce, quindi a seconda della zona in cui risuona abbiamo la voce ad esempio di petto, che è quella che viene prodotta dall'uso bene della onda sonora delle corde vocali più le formanti, ma in particolare dalla risonanza dello sterno che mette in risonanza la cassa toracica, la gabbia toracica. Questo capita soprattutto quando si tratta di voci maschili e su note molto gravi. La voce invece, diciamo, piena, la voce normale, la voce di testa, chiamiamo così, è la voce che va a intervenire su tutti i risuonatori, partendo dal cavo orale, andando fino ai seni paranasali, quindi i seni paranasali mascellari, i seni paranasali etmoidali e frontali, che sono delle cavità
contenute nella scatola cranica che servono proprio da risuonatori, fanno un po' come la cassa armonica del pianoforte o della chitarra, cioè permettono all'onda sonora di incanalarsi e quindi di amplificarsi. Di testa invece vuol dire praticamente mandare la voce molto molto in acuto e quindi sfruttare soprattutto i seni frontali. La caratteristica del canto lirico è la modulazione della voce e la modulazione si fa proprio muovendo e articolando in maniera particolare tutti gli organi presenti nel cavo orale, quindi disponendo ad esempio la lingua in una determinata maniera, facendo alzare o abbassare il palato molle, protrudendo le labbra in maniera tale da identificare un suono più armonioso, più melodioso. Diciamo che si cerca di usare la voce come se fosse uno strumento musicale rispetto, diciamo, alla voce che si usa nella musica rock, pop normale. La voce è strettamente correlata al tipo ormonale, nel senso che i bambini hanno tutti delle voci che sono molto acute, voci bianche, in quanto hanno le corde vocali molto piccole. Crescendo, quindi arrivando alla pubertà, accade che a causa degli ormoni le corde vocali c'è diciamo, un cambiamento generale nel corpo, ma in particolare c'è anche un accrescimento della laringe, per cui le corde vocali si allungano. In particolar modo lo vediamo soprattutto nei maschi, perché arrivati alla pubertà cominciano ad avere quello che viene definito il pomo d'Adamo, che non è altro che un accrescimento della cartilagine tiroide verso l'esterno e che quindi va a far allungare anche le corde vocali perché sono connesse dentro proprio a livello della cartilagine tiroide e del pomo d'Adamo. Okay? Quindi le corde vocali dei maschi si allungano e da qui arriva poi un calo di timbro, un calo di frequenza nella voce. Nelle donne invece di solito sì, si allungano, ma non tanto da determinare poi un cambiamento così importante, nel senso che normalmente le donne che ad esempio esercitano un ruolo di soprano hanno delle corde vocali molto piccoline, ma in particolare, ricordate prima dicevo il triangolo posteriore, cioè fanno in modo che in realtà la parte delle corde vocali che si affronta, che vibra, sia solo la parte anteriore. Cambia il registro anche a seconda della dimensione del collo. Ad esempio i bassi avrete notato che hanno i colli molto lunghi e quindi sono anche piuttosto di solito magri, perché il fatto di avere cavità meno strette anche a livello laringeo genera delle frequenze più basse. I tenori di solito sono abbastanza corpulenti perché il grasso non è solo esterno ma è anche all'interno del collo e quindi va a restringere le cavità e quindi a generare una voce più acuta. In particolare c'era un'usanza andata in voga fino ai primi del Novecento purtroppo, che era quella di utilizzare le voci bianche protratte nel tempo. Praticamente si procedeva a un processo di castrazione di alcuni bambini particolarmente dotati a livello canoro, per cui loro potevano fare i falsettisti, chiamiamo così, o comunque i controtenore, nel senso persone che erano in grado assolutamente di riprodurre una voce femminile a livello proprio di soprano. La castrazione veniva effettuata prima della pubertà, quindi gli ormoni non si potevano produrre e quindi ovviamente le corde vocali non si allungavano, pertanto rimanevano delle corde vocali molto piccole che erano in grado di mantenere le stesse caratteristiche delle corde vocali del bambino, quindi di fare suoni acuti e sopracuti. Spaventevol muggeto, mi circonda d'orrore. Non si par che d'intorno faccia tremare di monti. La respirazione è sempre uguale per tutti, nel senso respirazione e sostegno devono essere comunque
Se vuoi cantare bene devono essere buone per tutti quanti. Chiaro che magari un cantante lirico deve avere una capacità di mantenere le note un pochino più lunga rispetto a un cantante pop o rock, che si può permettere anche dei difetti sulle corde vocali, mentre il cantante lirico no. Un cantante lirico può affrontare delle opere intere cantando a piena voce per tanto tempo, perché dietro a tutto questo c'è un allenamento e uno studio di anni. Esistono fondamentalmente due tipi di rischio nel cantante lirico: il surmenage, cioè il troppo lavoro, e il malmenage, cioè il lavoro fatto male, ad esempio cantare su un registro che non è adeguato magari alla lunghezza delle proprie corde vocali, quindi cercare magari di fare il soprano quando in realtà abbiamo una struttura da contralto. Ecco, questo può portare a delle difficoltà dopo di tipo fonatorio nel canto, soprattutto alla formazione di edemi, di noduli e insomma tutte patologie delle corde vocali che poi vanno risolte per ritornare a cantare. In occasione della prossima giornata mondiale della voce auguro a tutti buona voce.